Una scala calata dal tetto, un colpo d'acrobati, quello messo a segno la scorsa notte al ristorante Pizza e Bollicine di Via Baldinucci, non distante da Piazza San Marco. I ladri hanno fatto manbassa di soldi e di costose bottiglie di champagne. Il bottino ammonta diverse migliaia di euro. Un risveglio amaro per il proprietario, avvertito intorno alle 8 dal pizzaiolo che ha aperto il locale come ogni mattina per prendere i soldi e la lista della spesa, si è trovato davanti il caos. Stamattina alle 8, come tutte le mattine passo per venire a prendere la lista per fare la spesa tutte le mattine e ho trovato una scatola a penzoloni, la prima cosa, mi è incuriosito la cosa, poi siamo andati dietro ai bar, ho buttato all'aria e tra l'altro sono persone che sapevano quello che volevano perché sono andato sulle bottiglie di champagne di Don Perignon e altri champagne pregiati. I ladri hanno agito senza fretta a giudicare dalla modalità scelta per entrare nel ristorante, saliti sul tetto passando da un magazzino adiacente, hanno sfondato i lucernari e hanno utilizzato una delle tende messe a copertura per legare la scala in modo da avvicinarle il più possibile al pavimento, un lavoro che ha richiesto tempo ma che evidentemente non ha scoraggiato i malviventi. Una scala a penzoloni qua, era penzoloni, cioè io, come gli hanno avuto il coraggio, tra l'altro poi non erano uno solo perché erano diversi, non erano una persona solo, quindi o si reggevano da su. Oltre alle pregiate bottiglie di champagne e ai soldi rubati, la proprietà deve fare i conti anche con i danni al tetto, non solo urgente ma anche necessaria la riparazione per poter riaprire già stasera il ristorante. Non si può permetterci di star fermo, no, quello senz'altro, bisogna rimettere, meno male che si è beccato il tempo buono, che se no non si potrebbe aprire perché è tutto aperto sopra e quindi ci potrebbe dentro. E poi anche stasera se no sarebbe freddo perché dispiace purtroppo che è un'altra cosa, una cosa che succede così non è una cosa piacevole per nessuno, quindi ti mettono sempre più in cinocchio.